Le gondole sono tre sorelle, con mamma gondola che le consiglia, fan quattro ciacco e sole in famiglia. La prima gondola mostra una rosa, che sui cuscini ha lasciato una sposa. Mamma le dice, sta tenta piccina, sotto ogni rosa c'è sempre una spina. C'ho quattro gondole sotto le stelle, fan quattro ciacco e prima di andare a riposar. Buon successo a te. Grazie.